Buonasera a tutti, signore e signori, autorità civili, un metro per la distanza, brava, giusto, abbiamo cercato. Quindi autorità civili, ospiti, tutti quanti, ringrazieremo tutti quanti, grazie per essere qui questa sera. Vi presento, sono il luogotenente Noviello Iena, che così non vi dimenticate più il mio soprannome. Sono in forza al reggimento Lagunari Serenissima, sono un primo luogotenente dei Lagunari. Ho naturalmente ricevuto subito l'incarico da generale Chiapperini, avrei dovuto essere oggi al triathlon di Lignano, ma grazie generale mi hai dato questa opportunità di essere qua con te e con voi. Con me stasera presenterà questa grande serata l'avvocato, ma soprattutto Cavaliere della Repubblica, l'avvocato Barbara Denardi. Ciao, un grande applauso, premiata dal presidente Sergio Mattarella, quindi veramente l'anima di molte attività è in questa zona. Abbiamo condiviso varie attività e quindi ti do la parola un attimino così. Siccome so che c'è un bambino, io dico che il nostro Iena non è soltanto un luogotenente dei Lagunari, ma è anche un personaggio di Geronimo Stilton. Se qualcuno ha letto i fumetti di Geronimo Stilton, il personaggio di Iena è Sono io. Qua in 3D, in carne e ossa. Esatto, quindi chi ha figli, vabbè, magari adesso... Dopo questo gli fate firmare le copie del libro, dai. non l'abbiamo divulgato perché sennò venivano qua, però chi ha dei figli da adolescenti, da 8 a 14 anni, sicuramente avrà letto... Anche gli adulti li guardano i cartoni di Geronimo Stilton, Iena, lo sai. Ok, comunque questa era una cosa. Bene, dai, poi magari... Quindi facciamo un applauso a Iena anche, ok, dai. grazie ragazzi, dai. Bene, benissimo. Quindi avete già capito quale sarà il livello della serata. Ok, cercheremo di dare un tono formale perché questi ragazzi lo meritano, questa banda lo merita, però cercheremo anche di farvi divertire un pochettino, no? Come dicevo prima, io vorrei fare un grande applauso a questi ragazzi perché si sono allenati, veramente allenati, proprio nel vero senso della parola, durante il lockdown, veramente. È difficile mantenere veramente alta la motivazione e grazie al loro maestro che tra un attimo presenteremo, ma sicuramente io ieri sono andato a vedere il suo curriculum, è veramente lunghissimo, però grazie ragazzi, veramente non è facile e loro ci sono riusciti a rimanere sempre ad alti livelli in un periodo in cui veramente è stato per tutti molto difficile. E quindi adesso, in questo momento, voglio anche salutare il maestro che è il sergente Taurisano Cosimo. Lui ha un curriculum di grande, vedete, si alzano in grande rispetto. Lui ha conseguito il diploma di tromba presso il Conservatorio Martucci di Salerno. Grandi collaborazioni veramente con l'Orchestra Nazionale della RAI, la Scala. Ha veramente un curriculum enorme, una grande esperienza, ma soprattutto anche un grande leader. Quindi veramente il sergente Taurisano Cosimo, che ho avuto l'onore di conoscere negli scorsi giorni, è un grande leader e un grande musicista. Ok, quindi grazie veramente, maestro, grazie mille. Direi di presentare la fanfara e poi di spiegare perché siamo qui. Fanfara della Brigata di Cavalleria Pozzuto e Friuli. Buon ascolto. Per chi non la conoscesse, due note su questa fanfara, che è stata costituita nel 1992 dalle disciolte fanfare reggimentali di cavalleria. E proprio della cavalleria è portatrice di valori e tradizioni, tant'è che oggi potete ammirare, indossata dai suoi componenti, la bellissima uniforme del più decorato reggimento dell'arma di cavalleria, il Genova Cavalleria IV, contraddistinto dal bavero giallo e l'elmo dei dragoni dei cavalieri di prima linea. Lo stendardo del Genova Cavalleria IV è l'unico in Italia a essere stato decorato con 2 medaglie d'oro al valor militare per lo stesso fatto d'arme. Più precisamente nei combattimenti del Bricchetto, durante i quali i dragoni del re, per coprire la ritirata alla fanteria piemontese impegnata contro Napoleone, si comprirono di gloria sul colle del Bricchetto, caricando e volgendo in fuga la cavalleria francese in numero ben superiore. Questo fatto d'arme fu
talmente importante che il re Vittorio Amedeo III decise di concedere 2 medaglie d'oro allo Stendardo, ritenendo che una sola non fosse sufficiente per premiare tanto valore. Attualmente la fanfara è composta da sottufficiali, graduati e volontari in ferma prefissata, tutti con incarico musicante. Il repertorio, oltre a abbracciare musiche militari e caratteristiche dell'arma di cavalleria, comprende brani originali per banda, trascrizioni di opere, sinfonie e musica leggera. E insomma, questa fanfara è apprezzatissima in Italia e anche all'estero. E questa sera la potremo ascoltare anche a Vittorio Veneto, anche se non è la prima volta che la fanfara. E sicuramente li avrete visto, loro hanno anche presentato a eventi sportivi internazionali delle nazionali di calcio, quindi cioè veramente, anche ultimamente, quindi 2 nazionali, insomma, ma incredibile. Hanno anche accolto il presidente Mattarella a Vittorio Veneto il 25 aprile dell'anno scorso. Esatto, quindi vedete anche la caratura, poi alcuni di loro anche, oltre a fare i musicisti, hanno partecipato anche a missioni internazionali, con i grandi VIP in afflusso nel teatro operativo, veramente ragazzi eccezionali. Io veramente ne conosco 2 in particolare, però veramente bravi. Complimenti maestro, veramente, complimenti. Diciamo 2 parole del concerto di oggi? Vai Barbara, vai che ti vedo in forma stasera. Il concerto di questa sera unirà in un excursus temporale in musica tanti momenti importanti della storia del nostro paese, e avrà anche una serie di riferimenti perché è stato studiato apposta dal maestro Taurisano proprio alla città che ci ospita, Vittorio Veneto. Però a Vittorio Veneto c'è anche un'altra struttura alla quale andranno le offerte che abbiamo raccolto all'ingresso e continueremo, spero, a raccogliere durante la serata, esatto. Che è il Sacrario delle Bandiere. Vai che dai che stai andando alla grande. Quindi ragazzi, poi se vi piace, più vi piacerà e più magari potete lasciare qualcosa, o no? Assolutamente. Ancora, giusto. In proporzione. Poi se volete che smettiamo io e Iena dovete pagare ancora di più. Il Sacrario delle Bandiere è nato nel 2011 per dare spazio a tutta una serie di labari di varie associazioni d'arma. In primis sono conservati quasi tutti quelli dei Cavalieri di Vittorio Veneto, della relativa associazione, che si è di fatto estinta perché ovviamente gli associati dell'associazione via via sono venuti meno. Negli anni, quando qualche sezione appunto veniva chiusa, molto spesso fortunatamente i relativi labari sono stati portati a Vittorio Veneto, dove c'era la sede nazionale, e appunto dal 2011 è stato individuato questo luogo per conservare questi labari, ma non solo, anche quelli delle altre associazioni d'arma. In realtà quello che noi chiamiamo Sacrario delle Bandiere è la chiesetta di San Giuseppe, perché è della parrocchia della Natività della Beata Vergine Maria di Serravalle, e purtroppo negli ultimi anni ha avuto una serie di problemi per i quali è necessario intervenire con dei lavori di restauro che contiamo di realizzare anche grazie alle vostre donazioni di oggi. Sì, qua condividiamo veramente, come vi ho detto prima, i valori, no? Che contraddistinguono chi porta una divisa come me, che fa parte di un reggimento con delle tradizioni incredibili. Qua abbiamo anche il comandante, poi ve lo presenteremo anche, ma il comandante D'Agostino, tutti coloro che hanno una divisa condividono questi valori. In questo sacrario sono anche riuniti, va bene? Io vi consiglio, veramente, vi do un consiglio di andare a vedere questo luogo che veramente necessita di essere mantenuto in grande, cioè veramente mantenuto bene, quindi c'è bisogno del contributo di tutti e di tutti quelli che sentono veramente questi valori, no? Che sentono di condividere questi valori. Quindi grazie per quello che potrete fare questa sera. Grazie. Prima di lasciare spazio alla musica, però, direi di fare un applauso alla consulta delle associazioni d'arma di Vittorio Veneto. Assolutamente. Che in questi anni si sta impegnando per conservare il sacrario, e con una serie di volontari a turno per tenerlo aperto, perché queste strutture, se non vengono aperte, ovviamente perdono la gran parte del loro valore. Fantastico, giusto. Quindi, ok. Allora, iniziamo con la musica, ragazzi, Via.
Un grande applauso, quindi avete appena ascoltato il brano che avete ascoltato. È il 4 maggio, marcia di ordinanza dell'esercito italiano composta dal maestro Fulvio Creux. È consuetudine delle fanfare iniziare i concerti con questa marcia per rendere omaggio alla nascita della forza armata avvenuta il 4 maggio 1861. Il 4 maggio, correggimi se dico qualche cosa, abbiamo fatto una bella ricerca ieri. Il 4 maggio 1861, infatti, il ministro della guerra, generale Manfredi Fanti, a seguito della legge del 17 marzo 1861, che proclamava Vittorio Emanuele re d'Italia, con atto ufficiale affidava all'esercito l'appellativo di italiano, con il compito di portare a compimento l'unità d'Italia. Al nuovo esercito italiano confluirono tutti gli eserciti degli stati preunitari e dell'esercito meridionale garibaldino. Quindi questa è la storia che sicuramente molti di voi conoscono, però veramente è emozionante sentirla. Stavamo parlando prima con Barbara, sempre più bella, bravissimo maestro, grande orchestra, veramente, bravi. E ora un altro bellissimo brano dal titolo Principe Eugenio. Eugenio di Savoia, noto come Principe Eugenio, è stato un generale italiano al servizio del Sacro Romano Impero, noto anche come il Grande Capitano. Ha combattuto la sua ultima battaglia, pensate, addirittura a 72 anni. Per le sue imprese, soprattutto per la battaglia di Belgrado del 1711, gli venne dedicata la canzone Principe Eugenio, divenuta poi marcia di ordinanza dell'Arma di Cavalleria. E questa sera ricordiamo che questa iniziativa è organizzata congiuntamente dall'Associazione Nazionale Arma di Cavalleria e dall'Associazione Lagunari, per cui in ogni caso era obbligatorio, vero? Sì. Ecco, è obbligatorio per la fanfara della Brigata di Cavalleria, però insomma rendiamo anche omaggio all'associazione. Nato e cresciuto a Parigi, fu il Savoia che divenne il principale generale degli Asburgo e che negli anni delle guerre contro il Re Sole e gli Ottomani riuscì a vincere ogni battaglia, sui campi e nei palazzi, gettando le basi di quell'Austria Felix che avrebbe segnato i successivi secoli. Eugenio però era anche un amante delle arti e della letteratura e era appassionato collezionista di libri e di quadri. Possedeva alla morte una collezione di 15.000 volumi, così importante che ancora oggi la Biblioteca del Principe è una delle sezioni più preziose della Biblioteca Nazionale Austriaca. La sua collezione di quadri, invece, è oggi uno dei gioielli della Galleria Sabauda di Torino, dopo essere stata ammirata per secoli a Palazzo Reale dagli ospiti dei sovrani di Casa Savoia. E adesso, Principe Eugenio. Bravissimo, grande maestro.
Taurisano Cosimo, bravo. E naturalmente questi fantastici ragazzi che non smetto di ringraziare questa sera, li ho visti all'opera, veramente incredibile. Molti si dimenticano di questi ragazzi, loro sono musicanti, molti di loro sono maestri, hanno studiato al conservatorio, sono dei ragazzi che portano la divisa come noi, no? E quindi, cioè, voglio dire, oltre all'addestramento e tutto quello che devono fare, naturalmente studiano e si impegnano veramente ogni giorno. Io li ho visti a reparto comando, come lavorano, e veramente non è semplice, fanno tante cose insieme, e veramente mi hanno impressionato tanto, perché prima di presentare questa serata ho dovuto informarmi, andare a vedere di persona sul campo, ed è stata una grande sorpresa. Complimenti maestro. Adesso mi avvicino da questa parte qua, perché il prossimo brano è un brano un pezzo, scusami, ho detto brano ma è sbagliato me. Sono inni, scusa, brano, cosa stai? I villaggi turistici. Ok, mi avvicino da questa parte perché c'è un inno al quale il generale Chiapperini, ma soprattutto abbiamo qua il comandante del reggimento Lagunari Serenissima, il colonnello Roberto Cocco, quindi è un inno particolare, è l'inno dei Lagunari, ok? Noi lo suoniamo ogni mattina durante la cerimonia dell'alzabandiera, quando tutto il reparto è schierato. Siamo molto attaccati a questo pezzo, che è stato veramente, che è una versione, se non sbaglio, strumentale per organico moderno, giusto maestro? Maestro, questo qua è una versione strumentale per organico moderno, con arrangiamento, col tuo arrangiamento proprio, Sì, strumentata per organico moderno. Fantastico, quindi l'ho anche arrangiato. Quindi abbiamo il colonnello Roberto Cocco qui del Reggimento Colonnelli Serenissima, quindi noi sappiamo che la capacità di proiezione dal mare, ove la brigata di cavalleria Pozzolo del Friuli detiene il ruolo di Coordinating Authority, qua mi hanno scritto in inglese, ok? Coordinating Authority, è giusto? Ok, right. Ho studiato CEPU un po' di inglese, sono 4 parole, ma in generale è così, E quindi quella dei Lagunari è la più giovane specialità dell'arma, 9 gennaio 1951, che può vantare l'eredità dei fanti di mare dalla Serenissima. Quindi da lagunare in lagunare le tradizioni di quei tempi sono arrivate fino ai nostri giorni, racchiuse tutta nella musica e nel testo dell'inno dei Lagunari. Maestro? Grazie colonnello Cocco. Thank you.
grazie maestro. Colonnello, se la ricorda questa ogni mattina, l'alza bandiera? Il colonnello Cocco fra un po' purtroppo lascerà il comando del reggimento, ha guidato il reggimento Lagunare Serenissima nell'ultima missione TAC West in Afghanistan, quindi grazie comandante, è l'occasione anche per ringraziarti, un grande comandante, quindi oggi è qui, grazie, ok? Grazie a voi ragazzi. Adesso però cambiamo completamente stile, passiamo a qualcosa di completamente diverso. L'incontro tra due delle menti più brillanti del Settecento, come Wolfgang Amadeus Mozart e il vittoriese, anzi più correttamente il cenedese Lorenzo da Ponte, ha regalato alla cultura mondiale 3 grandi opere, facenti parte del trittico italiano di Mozart, Le nozze di Figaro, il Don Giovanni e Così fan tutte. Questa sera la fanfara della Brigata di Cavalleria Pozzolo del Friuli vuole rendere omaggio a chi ha contribuito a esportare il nome di Vittorio Veneto nel mondo con l'esecuzione dell'Ouverture dalle nozze di Figaro, che è il brano di apertura dell'omonima opera scritta nel 1786. Il brano è tra le ouverture più celebri eseguite del compositore salisburghese e più in generale dell'intero panorama operistico settecentesco. Lorenzo da Ponte, nato col nome di Emanuele Conegliano, da una famiglia ebraica poi convertito da piccolo, dopo aver girovagato l'Europa da Venezia a Vienna, da Praga a Londra, divenne il primo docente italiano della Columbia University e il secondo italiano in assoluto a ottenere una cattedra universitaria negli Stati Uniti. Quindi dopo Principe Eugenio, un italiano che ha girato il mondo, Lorenzo da Ponte, un altro italiano che ha girato con grandissimo successo il mondo. Ma la fanfara che abbiamo presentato oggi suona questa sera in una composizione un po' diversa dal solito, vero maestro? Sì, è vero. Sentite logicamente anche senza il microfono, no? Preferisco sempre. Volevo invitare sul palco un vittoriese, stato vostro sindaco credo già vostro sindaco. Puoi raggiungerci per cortesia? Facciamo un applauso. Poi le nozze di Figaro, l'ouverture delle nozze di Figaro.
Grande, veramente immenso, grande maestro, veramente bravissimo. Grandi musicisti oggi per voi qua, per questa grande iniziativa, la banda della Brigata Pozzolo del Friuli, veramente grandissimi questi ragazzi, questi musicisti, questi soldati, veramente bravi, bravi. Un pezzo veramente difficile. Veramente bravi, grazie ancora. E adesso parliamo ancora di acqua, ragazzi. Dico ragazzi, scusatemi, ragazzi. Siamo, oh no, forse il più vecchio qua sono io. Non lo so, forse qualche, no? No, forse qualche lagunare vecchio di là. Allora, ragazzi, dico sempre ragazzi. Il prossimo elemento è sempre l'acqua, ed è che è anche il titolo del prossimo brano, giusto maestro? Ok? E l'acqua rappresenta l'elemento fondamentale, basilare, dove si trovano ad operare i lagunari. Voi sapete che i lagunari operano sia sul terreno come degli anfibi, come degli animali anfibi sul terreno e nell'acqua. Si spostano dall'acqua per arrivare sul terreno ed operare. Come un anfibio, come una tartaruga che nuota nell'acqua e poi va sulla spiaggia. Quindi l'acqua è fondamentale per i lagunari. Ed è sempre lo sarà e contraddistingue questa specialità. Tra l'altro anche qui praticamente il maestro ha arrangiato la canzone dei Guastatori, se non sbaglio. Ieri ho trovato questa grande notizia, no? Questa è una cosa inedita. Abbiamo qua anche, tra l'altro, il comandante del Terzo Giano Guastatori, il colonnello D'Agostino. Veramente, lui paracadutista. Lo conosco da tanti anni, lo conosco veramente da tanti anni, veramente ha portato un po' di lagunarità al Terzo Genio Guastatori con la sua mentalità, no? con la sua leadership. Io veramente apprezzo molto la sua opera, cioè la sua opera di comando, dove dal basso veramente arrivano quelli che sono i feedback più importanti. Ok? Quindi veramente grazie comandante, anche a te. Per il tuo lavoro che stai facendo. I ragazzi sono contentissimi, li sento spesso, quindi alla grande hai portato la tua mentalità super operativa al Terzo Genio, e poi ci vedremo magari se il colonnello Cocco prima di andare via riesce a far fare anche qualche qualifica in più o no? Colonnello, ci siamo? Può dirlo? Assolutamente sì. Ok, ha visto, in diretta registrato. Lanciamo la sfida, buono, in diretta. Ok signori, grazie ancora. Maestro, sei pronto con i tuoi ragazzi? Il prossimo brano, l'acqua, come dicevo, rappresenta l'elemento basilare dove si trovano ad operare i lagunari, come vi ho detto prima. In generale l'acqua rappresenta l'elemento fondamentale della vita dell'umanità. Per una piccola e fortunata parte del mondo è la conseguenza di un semplice gesto, come nuotare,
nuotare, ruotare una manopola o sollevare una minuscola leva. Ed ecco che l'acqua scorre veloce, fresca e pulita, in un flusso continuo e abbondante. Altrove donne e bambini portano i vasi vuoti verso un pozzo lontano, ore di cammino, ed è proprio l'acqua la protagonista del prossimo brano che andremo ad eseguire, fonte di ispirazione per il maestro Marco Somadossi, molto vicino tra l'altro alla brigata, che ha arrangiato la sua canzone, come dicevo, la canzone dei Guastatori, quindi una cosa inedita che ora sentirete in diretta, ok? Quindi, maestro?
Ricordiamo che questo è il primo concerto che la fanfara fa dopo la lunga pausa per il Covid, per cui meritano doppiamente gli applausi che arrivano questa sera. E se non sbaglio mi diceva il maestro che è il secondo concerto in assoluto che una fanfara dell'esercito fa. Maestro? Si distrae anche il maestro stasera? Troppa gloria. No, Scherzavo. Se non ricordo male, questo è il secondo concerto in assoluto che una fanfara dell'esercito fa da quando sono riprese. Vi hanno fregato quelli della Taurinense per qualche giorno. Vabbè, la prossima volta speriamo che non ci sia un altro Covid, ma nel caso ci riorganizziamo. E visto che abbiamo parlato di acqua e che non tutta la platea qui è vittoriese, ma abbiamo persone che vengono anche non solo dalla provincia di Treviso, ma anche da fuori regione, ricordiamo che l'acqua è fondamentale anche per la storia della città di Vittorio Veneto. I maestri spadai di Serravalle infatti forgiavano spade per nobili signori e condottieri della Serenissima Repubblica, e affinché la lama fosse nel contempo duttile e robusta era necessario temprarla in acqua corrente a temperatura costante, e il nostro fiume Meschio, che grande importanza nei secoli ha avuto per le attività manifatturiere del territorio, garantisce un'acqua particolarmente adatta allo scopo grazie al fatto che per tutto l'anno rimane alla temperatura costante di 11 gradi. Così nel Medioevo le spade di Serravalle divennero di fama mondiale, tanto da far concorrenza addirittura a quelle della Spagna, in particolare a quelle di Toledo. Io avrei un co-conduttore che però è scomparso. Lanciamo una missione di soccorso, riusciamo a recuperarlo? Colonnello D'Agostino, lo recupererei? Ero andato a salutare un po' tra la folla, perché veramente ci sono delle persone veramente eccezionali e veramente anche dei bambini in fondo, Guarda che ci arrestano per il Covid, sei senza mascherina, Iena. Sì, vabbè, comunque dai, adesso mi sposto di qua, no, perché ci tenevo a Fermatelo. salutarvi. Sì, dai, va bene, dai, abbiamo rotto un po'.
No, in realtà dovevamo comandante. spostarci. Allora, per non fare il prossimo prezzo, price in inglese, giusto? Sì, Il prezzo, prossimo no pezzo pezzo. è importantissimo, bellissimo, l'hanno provato per giorni interi, è una novità, è una sorpresa, ok? Voi sapete che l'Italia nel mondo musicale è stata ed è ancora tutt'oggi riconosciuta come la culla del romanticismo musicale mondiale. Con il prossimo brano vogliamo rendere omaggio a Gioacchino Rossini, esponente di spicco di questo movimento. Tra le varie opere questa sera andremo ad eseguire l'aria Largo al Factotum del Barbiere di Siviglia. Con il titolo Largo al Factotum si intendeva presentare Figaro, giusto maestro? Figaro. Come il tuttofare della città che oltre era anche un barbiere, ok? Quindi vantandone anche la popolarità. In questa versione a dar voce al protagonista è la tuba, con l'assolo eseguito dal caporal maggiore capo Daniele Spano, che collabora ragazzi con la Fenice di Venezia, quindi l'arrangiamento è di Matteo D'Agostino, quindi un grande applauso veramente per questi grandi artisti riconosciuti veramente in ambito nazionale e mondiale. Complimenti ragazzi, veramente. Figaro! Cosa vuole lei? Barbiere? Stavamo facendo un concerto veramente. Un concerto, perché? Eh, Io devo fare i capelli da parte. infatti ne avresti bisogno, comandante. Ma il barbiere arriva? Non lo so, chiamalo, vedi un po'. Figaro? No, nel frattempo siediti, aspettalo. Ma... Siediti. Raccomando la mascherina. Mascherina, ma un po' di musica nel frattempo, giusto per l'ambiente. Anche. Ma noi stavamo facendo un concerto. Ah, un concerto. Ma io sono venuto al barbiere. Vabbè, allora mettiamo un po' di musica. Giusto un po'. Ah, è arrivato? Sì, arrivato? A posto? Sì, a posto. Cercavamo. Un attimo. Ci vedeva, A posto. Un po' di... Là. Facciamogli un applauso ragazzi, sono incredibile questo. Siete a posto? Ora continueremo. Prego, maestro, prego. La ringrazio, gentilissimo. bene, ma io posso...
Un attimino. Adesso arrivo. 2 minuti, eh? Un attimino, ho quasi finito. A posto, tutto avanti. A posto. Sono sempre qua. Arriva. Fantastici, incredibile, la sorpresa ed è stata veramente grandissimo, interpretazione, grandi, veramente hanno provato questo grande pezzo per giorni interi ed ecco qui per voi, bravissimi. Adesso, anche per far respirare un attimo la fanfara tra la prima e la seconda parte, chiediamo al Cavalier Bertolini se può raggiungerci qui. Facciamo due parole, uno alla volta, sempre per il problema delle distanze. Grazie Presidente della Consulta delle Associazioni Combattentistiche d'Arma, alla quale andrà il ricavato di questa serata, e che, come dicevamo prima, è occupato nella conservazione e nella valorizzazione del Sacrario delle Bandiere e di tutto quello che è contenuto e conservato nel Sacrario. Per cui prego Cavaliere, Presidente. Buonasera. Le associazioni che compongono la consulta delle associazioni combattentistiche d'arma della città della Vittoria,
che ho l'onore di rappresentare, sono un insieme di sodalizi profondamente uniti nella finalità di tenere alti i valori morali, civili e storici e ricordare quanto accaduto nei conflitti mondiali avvenuti durante il secolo scorso. Per mantenere vivi questi valori, la Consulta si propone per il futuro, come già fatto nel recente passato, di programmare una serie di incontri pellegrinaggi in siti che ricordano i fatti più salienti sia della Prima che della Seconda Guerra Mondiale, ove milioni di soldati di cielo, di mare e di terra sono morti per le rispettive patrie. Ieri al Sacrario delle Bandiere, orgoglio della Consulta, ha avuto luogo una significativa conferenza tenuta dal tenente Pasquale Trabucco, volta a sensibilizzare le istituzioni al fine di ripristinare la festa nazionale delle Forze Armate del 4 novembre. Oggi, qui al Palafender si completa 1 o 2 giorni di iniziative con l'esibizione in concerto della fanfara della Brigata Postuolo del Friuli, che grazie al generale Luigi Chiapperini, presidente nazionale dell'Alta, e dal maggiore Alpio Mugnaioli, presidente nazionale dell'Associazione Cavalieri, coadiuvati dai loro collaboratori, hanno dato vita a questa nobile e generosa iniziativa che permetterà di raccogliere un contributo che sarà devoluto ai lavori di manutenzione straordinaria necessari al Sacrario delle Bandiere, Chiesetta di San Giuseppe. Un grazie particolare va all'assessore al centenario, dottoressa Barbara Denardi, che è sempre disponibile a dare una mano in occasione di questi eventi. Ringraziamo ed accogliamo calorosamente la prestigiosa fanfara ed il suo maestro che con i loro brani allieteranno questa serata. Buon ascolto. Grazie Presidente. Troppo gentile. Adesso il Presidente Bertolini ha un omaggio per i 2 Presidenti, Alipio Mugnaioli e Gigi Chiapperini, che quindi pregherei di avvicinarsi. E se il maestro Taurisano scende un attimo, abbiamo perso il maestro? Qua? Eccolo qua, eccolo qua. Grande maestro che condivide con la sua orchestra questo grande premio. Adesso chiamiamo il padrone di casa, il grande sindaco di Vittorio Veneto, il dottor Antonio Miatto. Eccolo qui tra noi. C'ha veramente la sua presenza, veramente ha conferito a questa giornata veramente Sindaco, con questo microfono. Questo qua è il suo microfono, sindaco. E non possiamo passarvi il nostro. Buonasera, benvenuti a tutti, grazie della vostra presenza. Sono onorato di avervi qua e di partecipare a questo evento, che è già un simbolo di rinascita. Abbiamo passato tutti i brutti mesi e questi eventi sono un momento appunto di rinascita che ci fa ben sperare. Ho quotidianamente notizie e dati e ci sono notizie anche negative, nel senso che sembra che la malattia stia consolidandosi, ma vi assicuro che ci sono anche segni di speranza e c'è anche la possibilità reale che ne veniamo fuori fra non molto. I numeri sono strettamente legati al nostro comportamento medio e quindi cerchiamo di portare un po' di pazienza e teniamo duro con queste norme di sicurezza e tutto passerà.
confidiamo in questo. Io vorrei unirmi nei ringraziamenti naturalmente per la vostra presenza, per le associazioni dei lagunari, il truppi anfibi e della cavalleria che si sono adoperate per questo evento, alla fanfara naturalmente, bravissimi, che ci elargiscono la loro arte e sono venuti in soccorso della nostra associazione combattentistiche per riportare ai fasti dovuti il loro sacrario delle bandiere. Grazie a tutti, grazie. Grazie Sindaco, grande Sindaco di Vittorio Veneto, molto amato dai suoi cittadini. No, grande, complimenti Sindaco, veramente. Allora, prima era andato via, mi aveva detto di salutare tutti, aveva avuto un problema, il sindaco di Conegliano, l'ingegnere Chiesa, no? Giusto? È dovuto andare via, mi ha detto di scusarsi, ma è venuto, ha impreziosito anche con la sua presenza a questa manifestazione. Adesso chiamiamo come delegato del generale di Corpo d'Armata Perretti Roberto, il colonnello Chirico, quindi che rappresenta venga colonnello, del generale Perretti. Ieri era in visita al reggimento Lagunari Serenissima, ci ha detto purtroppo che non sarebbe potuto venire, era veramente molto dispiaciuto, però ha detto che avrebbe seguito con interesse questo evento, quindi anche virtualmente lo ringraziamo a nome di tutti, il generale Perretti, quindi grazie e grazie per la sua presenza. È il generale che ringrazia voi per l'invito, purtroppo come è stato detto impegni gli hanno impedito di essere qui con noi questa sera. Grazie ancora per la serata e siamo qui. Grazie colonnello Chirico, rappresentante del Confop Nord, Comando Forze Operative Nord. Ok, buon lavoro per i prossimi impegni e ci saluti il generale, lo aspettiamo magari al prossimo evento. Vai Barbara. Al prossimo concerto, ormai si sono riscaldati, adesso chi li ferma più. Io vorrei ricordare che tra i tantissimi e graditissimi ospiti di questa serata abbiamo anche Pasquale Trabucco, che è qui con noi, che questa mattina ha sorvolato la città di Vittorio Veneto, qualcuno di voi l'avrà visto, con 3 aerei d'epoca della Jonathan Collection. Con i fumi tricolori ci ha ricordato nuovamente quella che è la campagna che lui ha fatto partire nel 2018 e alla quale si sono unite tutte le associazioni d'arma che si riconoscono in Assoarma e che vuole sensibilizzare per far sì che il 4 novembre ritorni ad essere festa nazionale a tutti gli effetti, anche a quelli civili. Grazie Pasquale per essere rimasto qui dopo la conferenza di ieri sera per goderti questo concerto che vede iniziare la seconda parte. Aspettiamo il maestro. Cosa? Perfetto. Prima di presentare. Presentiamo il primo brano della seconda parte, che è l'intermezzo della Cavalleria Rusticana. Pietro Mascagni è stato un compositore e direttore d'orchestra italiano e ha occupato un posto di rilievo nel panorama musicale del Novecento, soprattutto grazie al successo immediato e popolare ottenuto con la sua prima opera, scritta nel 1890, Cavalleria Rusticana. Quest'anno ricorrono i 130 anni della composizione di questa pagina magnifica di musica italiana e il 75esimo anno dalla morte del suo compositore. Con l'esecuzione delle soavi e coinvolgenti note dell'intermezzo della Cavalleria Rusticana, la fanfara della Brigata di Cavalleria Pozzuolo del Friuli vuole rendere omaggio al notissimo compositore linovornese. In questo caso il brano è arrangiato dal maestro Leo Capezzuto.
grande applauso, veramente, grande maestro, veramente. Ancora un altro grande pezzo oggi. Rigorosamente in diretta, come direbbe, ok, bravi ragazzi, ok. E adesso mettiamoci un po' di ritmo, o no maestro, mettiamo col prossimo pezzo, mettiamo un po' di ritmo. E quindi in contrapposizione ai toni soavi della cavalleria rusticana, abbiamo adesso un altro pezzo molto importante che è Celebration Fanfare. Quindi è tratto dal repertorio originale della banda, volto a mettere in evidenza tutta l'energia e la solennità che gli strumenti di un'orchestra fiati moderna può trasmettere attraverso le proprie sonorità. Uno dei maggiori compositori di musica originale per banda è stato sicuramente Francesco Cardaropoli, precocemente scomparso nell'ottobre del 2019, lasciandoci in eredità varie opere, tra le quali spicca sicuramente questa grandissima Celebration Fanfara. Ok, un grande applauso per questi ragazzi incredibili, questi musicisti, Gab, Antonio Messina.
bellissima ancora una volta. Grande maestro, veramente. Uno dei pezzi più rappresentativi di questa orchestra, la banda della Brigata Pozzolo del Friuli. E adesso velocemente, molto velocemente, andiamo ancora l'ultimo applauso, veramente li meritate tutti. Andiamo subito a ringraziare i nostri sponsor velocemente. Sono Coop Alleanza 3.0, Sirene Wines, Banca della Marca, Banca Prealpi, San Biagio, Aerudine o Aerudine, non lo so, Barbara? Aerudine. Ok. Grafiche e Battivelli Conegliano, questi sono i nostri sponsor, li ringraziamo per il loro supporto. Okay? Però ci sono anche i media partner, Alright. perché questo concerto, oltre ad averlo potuto apprezzare voi che siete qui in sala, potranno apprezzarlo anche i telespettatori, perché è stato registrato, ci sono gli operatori che lo stanno registrando e fra qualche giorno verrà mandato in onda. Infatti, quindi potrete rivedere questa serata, no? Sì, se non vi è bastata la nostra presentazione potete rivederla. Esatto, quindi vi rivedrete in televisione, quindi saluto e ringrazio veramente gli amici di Radio Veneto 1 e Caffè TV 24, sicuramente avrete visto, loro sono Radio Veneto 1 è la radio di Treviso che quest'anno nel 2020 compie 45 anni, quindi è da circa 20 anni svolge di attività di informazione di interesse generale, con un palinsesto, programmi di carattere culturale, almeno pensate il 50% del palinsesto è dedicato all'informazione, il rimanente è dedicato alla musica con grande riguardo alla musica classica. Quindi da una decina di anni l'emittente ha creato il laboratorio permanente per la riscoperta della Scola Granda di musica veneta, prima scuola di musica mai esistita al mondo, e un'orchestra filarmonica e una da camera. Più di recente è stata creata una piattaforma multimediale con la quale la radio opera, oltre che in FM, anche in web, con il proprio portale e il suo canale video. Io l'ho visto, è bellissimo tra l'altro, nei social network e in digitale terrestre, la televisione di casa, no? Quindi potete vederla tutta quanta, grazie anche alla collaborazione di Caffè TV 24, prestigioso network aperto alla cultura che copre col proprio segnale tutto il nord Italia e la dorsale adriatica della Slovenia. Quindi quando andate in vacanza là, TV 24, ok? Sindaco, quando vai in Slovenia? No, cambio subito, no, sono veramente grandi. Dal 2019 Radio Web 1 è stata insignita dalla ISTI, prestigiosa istituzione internazionale affiliata al Ministero della Cultura della Corea del Sud, e dal CVAP, Comitato Internazionale per la Cultura e la Pace nel Mondo Corea del Sud. Quindi Corea del Sud Italia, del Korea Award 2019, un grande riconoscimento quindi per questo network. Al lavoro oneroso ma dovuto, se da voi si vuole promuovere la cultura della musica, linguaggio universale e comprensibile a tutti, giusto? Quindi un grande applauso agli amici di Veneto 1 e che Caffè TV stanno 24. inquadrando. Ciao ragazzi, ok? Grazie. Però questa trasmissione andrà in onda anche per i vittoriesi sulla Tenda TV, la nostra TV cittadina che nasce nel 2007 per volontà di un gruppo di giovani che operano nella parrocchia di San Pietro e Paolo di Vittorio Veneto, rifacendosi a altre realtà simili presenti nel territorio nazionale chiamate TV di strada. Ora, poi con gli anni Tenda TV è approdata anche al digitale terrestre, e i suoi contenuti, che vanno a costituire il palinsesto dell'emittente, sono prevalentemente la trasmissione della messa domenicale in diretta e di rubriche varie riguardanti notizie, attività e gruppi che operano sul territorio, mantenendo imparzialità e correttezza. Da sempre la Tenda TV ospita momenti di approfondimento su tematiche etiche o sociali di particolare importanza e trasmette in diretta eventi speciali quali concerti, feste, iniziative varie, consigli comunali e cerimonie istituzionali. E nel corso dell'anno del centenario ha trasmesso, ricordiamo, con delle maratone faraoniche. Lì dietro c'è Federico Campodall'Orto che le ha vissute praticamente tutte, con delle maratone interminabili, tutti i raduni delle varie associazioni d'Arma che si sono svolti a Vittorio Veneto. Grande Barbara, ok, fantastico. Barbara. Direi un doppio applauso alla Tenda TV per la bravura che hanno dimostrato in questi anni. Torniamo però alla musica, e in particolare al prossimo brano che è un omaggio a Morricone.
Tra le tante avversità e i momenti tragici che hanno caratterizzato il 2020, vogliamo ricordare una grande perdita nel panorama musicale italiano, la scomparsa del maestro Ennio Morricone. Grandissimo compositore che attraverso le sue note, rivolte soprattutto alla musica da film, ha contribuito a far risuonare la cultura e l'arte italiana nel mondo. Questo è un altro ambasciatore dell'Italia. Il maestro Taurisano ha scelto 3 ambasciatori questa sera per l'Italia nel mondo. Col prossimo brano, tratto dall'omonimo film Giù la testa di Sergio Leone del 1971, altro grande italiano che ha dato lustro all'Italia nel mondo, vogliamo rendere omaggio al maestro Morricone, ma soprattutto diffondere un messaggio di speranza in questo momento difficile per la popolazione mondiale. Con queste dolci note ci perdonerà il maestro Morricone se vogliamo per un attimo cambiare il titolo da Giù la testa a Sulla testa Italia, arrangiamento Lorenzo Pusceddo, fanfara della Brigata di Cavalleria Pozzolo del Friuli.
Grande veramente. Grande maestro Cosimo Taurisano. Eccolo ancora, veramente. E naturalmente questa grandissima banda della Brigata Pozzolo del Friuli. Eccoli qua, i grandi protagonisti questa sera. Una kermesse incredibile, rigorosamente in diretta, fantastici. Eccoli, va bene. Adesso siamo quasi alla fine, penultimo se non sbaglio, penultimo brano. E qua veramente cominciamo diciamo ad aumentare i toni. Cosa dite voi ragazzi? Mettiamo un po' di jazz, Jazz Band è proprio il nome del prossimo pezzo, no maestro? Ok? Arrangiamento di Sasdelli e Tommasi e naturalmente grande fantasia e toni frizzanti e anche grazie al solista, il caporal maggiore capo Massa Luca. Dove sei Luca? Detto un professore. Guarda che io trovo tutte queste notizie su di voi. Potrei andare avanti ma siamo nei tempi giusti, quindi grazie veramente al grandissimo qua davanti Massa Luca, veramente, grazie. Si può ballare? Si può ballare questo, potete alzarvi. Fantastico, questo c'era qualcuno che ballava anche in sala per scaldarsi un pochettino visto che c'è un po' di fresco qua. Oh no Barbara? Ina, stai facendo impazzire gli operatori di ripresa. Lo so ragazzi, scusatemi ok? Vai Barbara. Quindi avvicinati, sennò la regia dopo ci redarguisce di nuovo. Cambiamo completamente genere di nuovo. Il prossimo brano si intitola Vittorio Veneto. È un inno, una marcia di giubilo e di rimembranze. Brano scritto nel 1956 da Amleto Lacerenza, primo maestro della banda dell'esercito italiano, successivamente modificato nel 1968. Scritto e dedicato per ricordare la battaglia di Vittorio Veneto, che sancì la vittoria dell'Italia nella Prima Guerra Mondiale. Ok, nell'esecuzione della fanfara della Brigata di Cavalleria Pozzolo del Friuli, il brano che porta con orgoglio il nome della città e che ci ospita. A voi Vittorio Veneto, eseguita per la prima volta con questo arrangiamento il 1 luglio 2019 a Firenze
nell'ambito delle cerimonie legate alla ridenominazione della divisione Friuli e della divisione Friuli in divisione Vittorio Veneto, e quindi abbiamo qui sicuramente tra i rappresentanti il colonnello De Caprio. Dov'è? Eccolo qua, il grande colonnello De Caprio, un grande, e naturalmente in rappresentanza del generale Ristuccia, comandante della divisione, che salutiamo veramente con affetto, e del generale Filippo Gabriele, nuovo comandante della Brigata Pozzolo del Friuli, al quale auguriamo veramente un grande periodo di comando. Va bene? Ok, ci siamo? Il tuo comandante, no? Ok, bene.
gloria. Fantastico. Grande applauso, veramente. Grande, veramente. Bravissimi. Grande interpretazione. Grande interpretazione di Elisa Caretti, brava. Che grado ha? Che non mi ricordo. Che grado ha? Brava Elisa, veramente, Elisa Caretti, veramente un grande interpretazione. Ok, siamo quasi alla fine, maestro. Ok? Allora, E allora dei ringraziamenti. Esatto, sì, dai, siamo quasi alla fine. Allora andiamo a ringraziare veramente tutte le rappresentanti qua presenti, il colonnello Nadir Ruzzon del 51esimo Stormo, grazie colonnello, veramente, il rappresentante del Genova Cavalleria, Lancieri di Novara e Simic Group, i carabinieri. Beh, ma il Simic potevi lasciarlo a me però. Ah no, giusto, vai. Sai che è giusto, casa tuo. mia. Giusto, giusto. Allora lo ringrazi tu alla fine. Va bene. Il Simic, ok? Carabinieri e Finanza del Comando Provinciale, e quindi grazie veramente per la vostra presenza che ha veramente dato un tocco ancora più di prestigio a questa grande serata. Ok? Quindi mi Vai. lasci ringraziare Simic anche la Group. rappresentanza del Multinational Simic Group, che è un'altra delle grandi eccellenze italiane. Assolutamente, anche all'estero, in missione, Assolutamente. veramente. Allora, no, presente. Basta, dai, dobbiamo parlare di tutto il reggimento, dai, insomma. Dopo se no rischio di farmi tirare le orecchie dai miei 2 presidenti nazionali, vero? Per cui basta. Allora, dai, presentiamo il generale Chiaperini. Cosa dici? sarebbe anche Lo ora? facciamo? Sarebbe Questa ora? volta sì. Attenzione, questo in realtà era un momento importantissimo. Ci tenevo a presentarlo io, un grande lagunare, un grande soldato, un grande uomo che ha fatto tanto per il reggimento Lagunari, ovunque egli ha prestato servizio all'estero, in missioni, nelle svariate missioni, in Afghanistan. Tutti i suoi lagunari ancora gli vogliono molto bene, ma veramente una grande persona. Lo accogliamo con un grande applauso, presidente dell'Associazione Nazionale Truppe Anfibie, che ieri ha ricevuto il grado direttamente dal generale. Ci avviciniamo di là perché il microfono è sempre quello. Ok, dal Faccio anche il direttore tecnico. dal generale Perretti, il generale quindi il grado di generale di corpo d'armata, quindi un grande riconoscimento per questo grande soldato e per questo grande lagunare anche, direi. E ci tenevo veramente a ringraziarti. Basta, stop. È un grande, ti voglio troppo bene, capito? Sono grande, sono piccolo. Ho rinunciato a fare il triathlon oggi per venire da te. Sono 1,65 m, quindi non è che sia così tanto grande. Io volevo Occhio che ti iniziare. riscavo, Presidente. Devo stare più in qua? Ok, sì. Volevo iniziare a ringraziare questa fanfara, bravissimi, questi ragazzi che ci hanno regalato una serata indimenticabile. Ragazzi, poi c'è un intruso, ma un intruso di quelli speciali, il grande Roberto, l'ex Roberto sindaco Tonon. di Vittorio Veneto. Grazie Mino. Cosimo, bravissimo, tu e tutti i tuoi ragazzi. Pensate che siete riusciti ad estasiare me che sono mezzo sordo, quindi se sono riuscito ad apprezzare io, immagino tutti voi. Ringrazio tutte le autorità intervenute, tutte le associazioni d'arma, in particolare le sezioni dell'Associazione Lagunare Truppe Anfibie di Treviso e sezione ANAC locali, mi pare sia Conegliano, se non erro. Vittorio Veneto. E in particolare ringrazio poi tutti voi che siete qui stasera per uno scopo ben preciso e non lo dobbiamo dimenticare, che è quello di contribuire al mantenimento del Sacrario delle Bandiere. Il Sacrario delle Bandiere, dove ieri sera ho assistito a una conferenza interessantissima di Pasquale Trabucco, che vi hanno presentato prima Barbara Denardi,
loro ci hanno parlato della Grande Guerra. La Grande Guerra, 2 anni fa della Grande Guerra abbiamo parlato un po' tutti, no? Centenario, qui a Vittorio Veneto sono stati i raduni nazionali. Beh, non dobbiamo fermarci qui, dobbiamo continuare a commemorare quella che ritengo una data fondamentale, probabilmente la più importante degli ultimi 2 secoli della nostra nazione. E non esagero, perché quella è stata una tragedia, ma che ha portato grandi valori alla nazione, uno in particolare, che è l'unità, la vera unità della nostra nazione. 650.000 caduti, il sangue di 650.000 caduti. Chi di noi non ha un parente, un nonno, un bisnonno che ha combattuto? E lungo il fronte, sul Grappa, lungo il Piave, in Baia Insizza, Nervesa, Dolomiti, combattevano fianco a fianco il contadino pugliese col contadino piemontese, il pescatore siciliano con quello ligure, il commerciante lombardo con quello laziale, e tutti hanno versato il sangue, e quel sangue si è mischiato lì. Ed è grazie a loro se abbiamo un'Italia unita. È per questo che Trabucco, col suo comitato, sta combattendo per avere il 4 novembre festa nazionale. Lo devono. Non voglio dilungarmi, ripeto, lo scopo di questa serata, bellissima, era quello di raccogliere fondi, anche a nome del presidente nazionale dell'ANAC, mi hanno appena riferito quanto è stato raccolto, comprese le sponsorizzazioni, quindi al presidente della consulta delle associazioni qui di Vittorio Veneto comunico che siamo riusciti a raccogliere, e quindi vi consegneremo 3.000 euro, grazie a voi che siete qui. Complimenti. Lasciamo qualcosa alle generazioni future, lasciamo qualcosa. È facile lasciare l'arte perché si organizza la mostra col quadro, con la statua di Raffaello piuttosto che di Michelangelo e così via. La storia è facile tramandarla, si va ai fori romani, l'archeologia. La prima guerra mondiale, la grande guerra, dobbiamo lasciare qualcosa di reale, sì, il sacrario delle bandiere, e il 4 novembre, festa nazionale. Grazie a tutti, viva Vittorio Veneto, città della vittoria, viva l'Italia. Generale di Corpo d'Armata Gigi Chiapperini, eccolo qua, veramente un grande uomo. Grazie generale, veramente. Vai Barbara. Adesso direi di far venire a dire 2 parole l'altro presidente nazionale che è stato coinvolto in questa folle iniziativa, che però direi che ha avuto ottimi risultati. Presidente dell'Associazione Nazionale Arma di Cavalleria, Alipio Mugnaioni, che ci ha raggiunto addirittura da Trieste. È difficile, buonasera a tutti e grazie, è difficile parlare dopo il generale Chiapperini perché mi ha fatto venire i brividi e mi associo alle sue parole che dovrebbero essere il verbo di questa nazione. Il 4 novembre, io sono triestino, non dico altro. Ringrazio la fanfara della mia brigata di cavalleria Pozzuolo e Friuli,
Loro sanno che io sono sempre con loro e quando hanno bisogno in mezz'ora sono a Gorizia. E quindi viva Trieste italiana, viva l'Italia e viva Vittorio Veneto. Grazie Presidente. Volevo ringraziare a nome mio e di tutta la fanfara per questa splendida serata che abbiamo vissuto insieme. Per noi è stata un'emozione fantastica, indescrivibile, sia la preparazione con le 1000 difficoltà, il metro e mezzo di distanza sul palco che non è facile, in sala musica, in sala prove, tutto. Però se il fine giustifica i mezzi, voglio dire che tutto il sacrificio che noi facciamo e che le nostre famiglie fanno per stare qui con voi, per fare questa bellissima serata, è ripagato dai vostri applausi. Quindi voglio ringraziare a voi e voglio fare a voi un applauso per questa magnifica serata passata insieme. Inoltre volevo ringraziare il presidente dell'ANAC nazionale, il presidente dell'Alta, perché ci hanno tanto voluti e ci hanno donato 2 strumenti che hanno reso ancora più brioso, brillante l'esecuzione di tutto il concerto di questa sera. Sono 2 percussioni che custodiremo gelosamente, che i nostri percussionisti custodiranno gelosamente. Ogni volta che le andremo a suonare in giro per il mondo, spero quando il Covid finirà, o per l'Italia, ci ricorderemo di questa serata insieme a voi, della finalità di questa serata e del dono della parte dell'ANAC e dell'Alta Nazionale. Quindi ancora grazie da parte mia per tutti voi e per i 2 presidenti per la serata e per i doni. Grazie ancora. Fantastico. Beh, li sentiamo di nuovo gli strumenti allora. Scaldiamo ancora per l'ultimo, dai. Un bis. Un bis lo volete? Volete un bis? L'ultimo lo volete? No, un po' non di lo entusiasmo, lo voglio veramente un'ovazione. Voglio che vi alzate bis. Sì o no? Non vi sento. No, ma se fate Non vi così sento. piano non lo fa il bis, Non lo vogliono, vabbè, se non lo volete. No, non lo voglio. Lo vogliono? Buona idea. Beh. Sì, certo. Qualcosa di frizzante? Io non lo attacco, vediamo se loro lo attaccano. Forza, dai, un grande applauso per l'ultimo pezzo, guarda, veramente. Ne abbiamo veramente bisogno. Grandissimi. Se proprio devi, tutti quanti vogliono fare quello che vogliono stasera. Non solo io, Anche. Ti seguono, Iena. Sei un cattivo maestro. Quando sono io che presento, vedi, ognuno poi vuole fare quello che vuole, no? Ammutinamento. Forza, dai, facciamolo. Come ti chiami? Come? Soldato? Stanisi. Gli facciamo un applauso che ha preso l'iniziativa, lui. Sta rischiando la sua carriera di musicista stasera. Dai, forza. Allora tutto tua questa, vai. Ragazzi. In diretta dal Palo Verde di Vittorio Veneto, eccoli. Everybody, forza, grandissimi, in diretta, Bike Up!
Lando, eccolo, inquadrato Lando. Vai Lando! Veneto a Rio de Janeiro, ecco. Fantastico! Guardate, improvvisazione, ma grandissimi questi musicisti della Brigata Pozzolo del Friuli, eccoli qua! Rigorosamente in diretta! Vogliamo fargli un grande applauso! Ovazione in piedi! Ovation per questi grandi musicisti! Bravissimi! Fantastici oggi! Vittorio Veneto, 26 settembre 2020! Una grande atmosfera, grazie maestro Cosimo Taurisano. Direi che rimaniamo in piedi. Grazie a tutti. Ci vediamo il prossimo anno. Vabbè. Oh no? Vabbè, ci vediamo adesso. Ora c'è l'inno, giusto? C'è l'inno nazionale e poi dopo ci saluteremo. Quindi tutti in piedi, stand it up please. E quindi grande momento questo, finale di questa grande serata. Lo so che è tardi, vi rubo soltanto un minuto, un secondo forse pure. L'inno nazionale italiano ha una particolarità. Non è una canzoncina, non è un inno solenne, è un'espressione dell'italianità per vari motivi, perché l'ha scritto uno sceneggiatore d'opera, quindi uno che ha portato comunque l'Italia nel mondo. Come è conservato e come l'ha scritta poi il buon Michele Novaro, ha delle particolarità che differiscono da come si ascolta sempre. Perché appunto l'inno non è soltanto le parole che vengono dette e scritte da Mameli, no? Si narra che lui ha letto queste parole e nella notte si sveglia di soprassalto e si mette a comporre l'inno nazionale, la musica dell'inno nazionale, e si immagina tutta una storia dietro, no? C'è un prefetto che enuncia e un popolo che risponde,
e, come diceva prima il generale Chiapperini, si ritrovano in una platea enorme, sia italiani del nord che italiani del sud. L'Italia era appena riunificata, serviva un qualcosa che riunisse le nazioni. E si immagina questo prefetto del re, questa personalità importante, che parla a questa platea e dice queste parole: fratelli d'Italia, voi siete fratelli d'Italia. L'Italia si desta, dell'elmo di Scipio, ricorda la nostra cultura, si è cinta la testa. E poi dopo, nella seconda parte, dove Novaro mette uno squillo di tromba che è una genialata, sarebbero 3 pugni al cuore, il popolo ripete quello che ha detto il prefetto, quindi rendendosi conto di far sue quelle parole che poi Mameli aveva scritto, che tutta la popolazione l'ha proprio resa proprio durante l'Unità d'Italia. Una particolarità importante che sempre viene omessa a volte, non si sa perché, è l'esecuzione tra l'introduzione e la strofa dell'inno di 2 battute di armonia, di armonia, prima dell'entrata del sì. Questo non è, lui lo descrive perché l'entrata di questo prefetto che arriva a parlare alla platea ci vuole tempo, ci vuole importanza, no? Quindi pum, ta, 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 si impone lì e poi comincia a parlare, quindi 2 battute d'aspetto e poi l'inno. Noi lo faremo in questa versione, quindi vi prego di cantarlo insieme a noi e aspettare le 2 battute d'aspetto. Ok? Grazie. Con questo chiudiamo questa grande serata, ancora un omaggio a questi grandi musicisti in questa spettacolare serata che si chiude qui e vi ringraziamo veramente per la vostra presenza. Grazie Barbara. Okay. Grazie Iena, grazie ai presidenti nazionali, alle 2 sezioni che hanno organizzato l'iniziativa, grazie alla fanfara della Brigata di Cavalleria Pozzolo del Friuli e al maestro Cosimo Taurisano.